Altra vittoria importante al Pala Cannizzaro per l'Invicta Basket, che ha superato 77 a 70 Svingolati Academy. Un match molto emozionante che ha visto i padroni di casa condurre la gara nel risultato. Chiuso il primo quarto in vantaggio 18 a 10, nel secondo l'Invicta ha avuto modo di allungare portandosi sul 40 a 29. Una prestazione straordinaria quella proposta dal quintetto guidato dal coach Peppe Spena, che ha saputo proporre un basket di qualità sia a livello difensivo che in fase di pressing e sotto canestro. Bene anche al rimbalzo per un Invicta nel quale ha brillato Paride Giusti, ma anche Rylance, nonostante la febbre, lo stesso Francesco Lombardo. I giocatori hanno dato il massimo sul campo, dimostrando abilità, determinazione e spirito di squadra. C'è Milazzo, una squadra ben allenata, di ragazzi che hanno voglia di correre, di difendere, stanno sempre d'anticipo, fanno 40 minuti a pressare, sono passati pure a zone press, ma noi abbiamo trovato le soluzioni anche se abbiamo avuto qualche momento di smarrimento, che ci sta anche perché oggi avevamo playmaker Vittorio Damiano reduce da 3 giorni di virus. Bogdanz che ieri è stato malissimo e quindi l'ho dovuto sedere, mi ha dato tutto quello che poteva darmi, ma poi l'ho dovuto sostituire e di contro abbiamo avuto un super Ciccio Lombardo che sta lavorando tanto, i frutti del suo lavoro si vedono e come al solito Paride Giusti che non appartiene a questo campionato ma lo sappiamo già e ce lo godiamo, fino a quando è così lo terremo in campo il più possibile. Grande applauso anche a Mattia Lachina, per noi Mojo, Marcello Giarrusso, il capitano, il grande lavoro di Vaso al rimbalzo oggi. Ha funzionato, stiamo cominciando a ingranare, abbiamo avuto infortuni, abbiamo avuto cambiamenti in corsa, però stiamo riassettando la squadra. Basket, Serie C, risultati dell'ottava giornata di campionato. Savio Messina, DR Reggio Calabria 68-71. Pallacanestro Marsala, Basket Gela 75-57. CUS Palermo, Peppino Cocuzza 73-68. Comiso, Sport Club Gravina 73-66. Catanzaro, Stingers Reggio Calabria 185. Invicta, Svingolati Academy 77-70. Basket Giarre Alfa Catania 78-85. La classifica. Comiso e Alfa Catania 14, Catanzaro e Invicta 12, CUS Palermo 10, Basket Giarre Svingolati Academy 8, Sport Club Gravina, DR Reggio Calabria e Basket Gela 6, Pallacanestro Marsala, Stingers Reggio Calabria e Peppino Cocuzza 4, Savio Messina 2.